Si parte con l'obiettivo di vincere, di portare un governo nuovo alla Regione del Veneto e di iniziare una nuova primavera, in qualche maniera passare da una gestione ordinaria, diciamo così, senza slanci, ad una progettualità vera per la Regione. Siamo stati fermi per troppo tempo. Il vice sindaco di Padova, 53 anni, padre di 3 figli, ingegnere e professore universitario, ha presentato la squadra dei gruppi e dei partiti di centro-sinistra che lo sosterranno nella difficilissima sfida a Luca Zaia per la presidenza del Veneto. Partito Democratico, Veneto che vogliamo, Verdi, Più Europa e Centro Democratico, Veneto Civico, Volt, Sanca Veneta, Veneto Vivo e Democrazia Solidale. Porte aperte, ha ribadito Lorenzoni, a Italia Viva di Renzi e Azione di Calenda, se vorranno contribuire al progetto. Su quali priorità si basa? Riportare questa regione ad essere attrattiva per i giovani, bloccare quell'emorragia di 30.000 giovani l'anno che se ne vanno, soprattutto giovani formati, e quindi di rendere il Veneto attrattivo. Questo vuol dire uno slancio per l'economia, vuol dire un'attenzione all'ambiente, vuol dire un'attenzione alle fragilità delle persone che oggi sono lasciate troppo da sole. Penso a un Veneto innovativo, sostenibile e solidale, ha detto Lorenzoni alla presentazione al Museo della Medicina di Padova. Dopo 25 anni di governo di centrodestra, la regione deve cambiare. Pensiamo alla sanità e pensiamo a tutti i servizi sul territorio che oggi ci sono nelle schede ma non sono mai stati potenziati, concretizzati. Pensiamo al trasporto pubblico, banalmente il biglietto unico per il trasporto pubblico regionale, che sarebbe una cosa semplice ma che cambia la vita di ciascuno di noi, non è mai stata fatta. Se poi pensiamo ai servizi alle imprese, ecco, l'integrazione della nostra economia non si è vista. Cioè abbiamo avuto un impoverimento economico, ma pensiamo alle banche, pensiamo alle imprese di pubblica utilità che in questi 10 anni ci hanno visto impoverire il territorio in una maniera drammatica per tanti versi. Dobbiamo invertire questa tendenza, dobbiamo aprire gli occhi e capire che dobbiamo rimborcarci le maniche, non con la comunicazione ma con i fatti. Lorenzoni ha concluso comunicando che non ci sarà alcuna lista del Presidente perché, ha spiegato, porterebbe via nomi e voti a tutte le forze della Regione che hanno accettato di combattere questa battaglia.